messaggero pio la macro grossa stellata e chiamata in calabria ape di sant'antonio si è posata sulla mia spalla come un messaggero pio io gli ho detto gentile insetto grazie grazie per avermi ricordato che anch'io vengo come te dal mondo animale stai pure sulla mia spalla a lungo e ritorna pure a me quando vuoi per ricordarmi da dove vengo